Ma non è pronta la trappola? Sì che è pronta, guarda Guarda come ci cade questo Ok, ok, pronta Ermac, oggi andremo a fare Una trappola pazzesca Però, questa volta, so che l'ho già fatta Ma questa volta, la faremo contro Dei team, lo so, sarà difficilissimo Ma ci proveremo Ermac Inizia a fare un ponte per favore Ok, perfetto, iniziamo a arrivare al centro Sarà difficilissimo riuscire a farla Ma ci proveremo, e poi abbiamo Ermac ragazzi che ci fa da bodyguard Guardatelo quanto è veloce Ermac C'abbiamo un full iron dietro, eh, che ci sta tirando la TNT Prendi tutto e equipaggiati Ok, sei equipaggiato? Ok, io inizio a prendere anche questa di chest È importantissimo per la riuscita di questa Oh mio Dio, è dietro di me, che vuoi? Devo scappare Gheppolo? Ce la fai? Ho gheppolato, ho gheppolato, l'uccido, l'uccido Vai, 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 chi ci muore Ho un cuore, sì, l'ho ucciso Gheppolo No, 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 no Ho un ender per se vuoi Oh, dietro, dietro, dietro Oh mio Dio Aspetta, scappa No, ti ho ucciso Oh mio Dio Oh, no, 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 no Ho poca vita, ho poca vita, ho poca vita Devo gheppolare Ok, l'ho uccido, l'ho uccido, l'ho uccido Non è un problema Ce la facciamo, ce la facciamo Ermac Tu supportami Sono tante gheppole per terra Dove? Intorno a Tano Le prese, intorno a Tano c'è nessuno Mettiamoci le gheppole qui Buttiamo via questo Mettiamo questo No, aspetta, i pantalloni mi servono Perfetto Allora, dobbiamo semplicemente adesso, ragazzi Pulire completamente questa zona Tutto qua deve essere completamente pulito Non ci devono essere persone Per poter fare il nostro troll epico ai team Io spero, ragazzi, di farcela Sarà difficilissimo Però devo prima di tutto uccidere quei due Guarda quei due piccolini là sotto Che stanno facendo? Eh, stanno cercando di buttare un team che sta in acqua Sta morendo Ma che fate? Ma che fate? Che siete piccoli Queste cose sono cose da grandi Basta, basta, basta fare le cose da grandi Muori, perfetto Ok Guarda quelli sotto Guarda quelli sotto che stanno facendo Oh mio Dio Ma non ce la faranno mai, poverini Allora, prendiamoci un attimo il Il L'elmetto in diamante Perfetto Adesso, ragazzi, che abbiamo quasi totalmente pulito Quest'area Possiamo Occhio, arriva uno Dove? Oh mio Dio, ma c'è troppa gente qua Ma perché sono tutti qui? Ma che volete da me? Allora, prendiamoci intanto la canna da pesca, ragazzi Che ci servirà tantissimo Devo trovare un'area completamente pulita Ma che è successo qua? Un kamikaze Devo trovare un'area completamente pulita, ragazzi Senza nemici Per poter fare il mio troll Non fa niente se mi seguono Dici che mi seguono? Allora, seguitemi, seguitemi Seguitemi Che pozioni sono queste? Speed 1 Non ti seguono più Va bene Io ti consiglio di fare troll lì davanti a te Esatto, sì, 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 sì Lo faccio proprio qua Allora Iniziamo, ragazzi, con la nostra trappola troll Che vi è piaciuta tantissimo nell'ultimo video Avete lasciato tantissimi mi piace E tanti commenti positivi E adesso vediamo, ragazzi, se riusciremo a far cascare Qualche altra persona in questo buco fantastico Ok, iniziamo a salire adesso Perfetto Dobbiamo essere silenziosi, ragazzi Come sapete bene Come una scorreggia Perfetto E adesso saliamo su Ci sono due full header al centro Se riesci ad attirare da te Oh mio Dio Oh mio Dio Secondo me sì Se riusciamo, ragazzi, a trollare un intero team In questa trappola Io veramente voglio tantissimi mi piace Dove? Allora, davanti a te I due full header hanno acceso il full iron Qui stanno a prendere la loro roba Ok Davanti a te Mi butto Allora, guardate la trappola, ragazzi La trappola perfetta Oh mio Dio Ok Li vedo, li vedo, li vedo Li devo soltanto attirare da me Dai, venite qua, piccolini Sono qua Vieni, vieni Vieni, vieni Io ho la speed, tra l'altro Quindi ora questi mi perdono Oh mio Dio Ok, sta arrivando, sta arrivando Gheppolo, gheppolo Giusto per fargli vedere che non ho paura Dai, vieni qua Vieni qua, ti aspetto Ti aspetto Verranno? Sì, vengono, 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 vengono Vorrei essere veloci Se no, se no lo vedo la trappola Uno Oh mio Dio È caduto Meno uno L'altro ha visto che su compagni è caduto No, no, no Secondo me questo ci casca pure Ti faccio vedere Ti faccio vedere come lo faccio cascare pure a lui Dai, vieni, vieni Inseguimi, inseguimi Inseguimi La trappola funziona sempre Questa trappola è veramente troppo epica Dai, dai, dai Se mi insegui ragazzi io lo faccio cadere pure a qua Se faccio cadere pure a questo Voglio 3000 mi piace ragazzi Voglio 3000 mi piace Devo distrarlo Oh mio Dio Ok, l'hai bruciato Si è dato fuoco No, si è dato fuoco da solo Non l'ho bruciato Ok, se lo distraggo ragazzi con questi blocchi vi posso assicurare che funziona Questo mi sembra parecchio tonto Ma che sta facendo? Qual è il suo scopo? Scendi giù Scendi giù e affrontami Dai, vieni qua Vieni qua Che il troll sta arrivando Papa troll Papa kendall sta arrivando Dai, dai, dai Gli tiro una sparata soltanto Così almeno Vi faccio capire che voglio combattere Dai Ma che devo fare? Gli devo tirare pure una gapple Ma che è? È veramente spaventato Siamo diventati amiche Guardalo Cosa sta No, mi ha bloccato Non posso più passare Mi ha proprio bloccato Ti seguo Forse ti seguo Ora mi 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 seguo Vieni, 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 vieni Oh mio Dio Se ci casca rido troppo Non ci credo Non ci posso credere Non è possibile Tutti e due Te l'ho detto Questa è una trappola Troppo fantastica Io inizio a fare Sai che Sai che inizio a fare la trappola Quasi quasi Fala, falla, falla Allora iniziamo a fare proprio adesso Mentre nessuno ci sta guardando Oh mio Dio Se faccio cascare Più di una persona Qua dentro Io Non lo so Io non lo so veramente Cioè Sarebbe troppo epico Allora Ermac cerca di non morire So che è difficile Però cerca di non morire Perfetto Così, così Ottimo E adesso ragazzi Trappola pronta Ermac la trappola è pronta Esattamente Sono morto What the fuck Va bene Allora ci penso io Non ti preoccupare Non ti preoccupare L'importante è che siamo riusciti a fare la trappola Oh C'è qualcuno sopra di me Ok Non mi ha visto Non mi ha visto Oh C'è uno dietro di te Sì sì È un alto a sinistra Arriva Se questi Se questi Attraversano queste scale E cadono dentro Io mi piscio dalle risate Ti posso giurare che io Mi ammazzo dalle risate Allora Dobbiamo attirare qualcuno Nella nostra trappola Dai venite qua Tra l'altro il fatto che ci sono riuscito a farla in così poco tempo È veramente epico Cos'è di fantastico E sono anche messo abbastanza bene Perfetto Oh guarda questo Guarda questo piccolino Guardalo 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 come mi segue Vai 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 Non mi segue Aspè ha spaccato la cesta Ma ti arriverà Arriverà Fatti vedere dall'alto Che lo sto uccidendo Ciao sono qua Ciao Qui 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 vieni qui C'è paparino C'è paparino C'è paparino Uno tra l'altro Nei commenti dell'altro video Siccome io Tu non so se l'hai visto il video Ma io sono scivolato Poi a un certo punto Perché non ho premuto lo shift E sono caduto nella mia stessa trappola Dopo aver vinto quasi la partita E uno mi ha scritto Kendall non sei scivolato Sei shiftolato No aspetta C'ho Dove andare a mangiare Dove andare No dai A me ha fatto ridere Perché Allora vediamo Siamo rimasti uno contro uno Ermac È vero sì Dai dai vieni qua Vieni qua No aspetta Non lo devo fare cadere Non lo devo fare cadere Fusolino gamer dai Dai fusolino Fusolino Vieni qui Sai cosa La voglio fare Voglio fare la trappola inversa Questa volta Lo faccio vedere qua E io mi butto giù E invece se lui Se lui segue le scale Alla speed Alla speed Vediamo se cade Vediamo se cade No Però non credo Se ne sia accorto No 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 Lasciami stare Vai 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 Veloce Ce la fai Ce la No Perché sei scelto Perché avevo un cuore rimasto Pensavo sarebbe salito lo stesso No Sto facendo la trappola Ermac La sto già facendo Sono diventato il trappolero Più veloce del mondo What the fuck Trappolero Non ci cascare No Ermac Ma non ci credo Ma sai che veramente Ho sbagliato Sali Veloce Ho laggato Oh cacchio Che sta succedendo Vuoi salire Dai devo fare la trappola Siamo dei top in trappola Sali su Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Il difensore delle trappole Ok ok Si è accorto Ma che cacchio è Perché oggi tutti mi colpiscono così Non importa Non importa L'importante è che non si è accorto Che io sono qua dentro Non se ne è accorto minimamente Vai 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 Continuiamo con la nostra trappola What the fuck Ermac Mi sei caduto sopra Ma che fai Eh Su un cascato Non ho visto Sono riuscito a trollare pure il mio teammate Con la mia trappola Non ci voglio credere Ok La trappola è pronta Ermac Devo soltanto attirare E' uno di questi polli qua dentro Uh C'ho una fire aspect Ma non è pronta la trappola Si che è pronta Guarda Guarda come ci cade questo Ok ok Pronta Però hai lasciato un blocco Ma che dici Non c'è nessun blocco Ermac Ah io lo vedo Ma sei ubriaco No io vedo Vabbè Un problema Oh mio dio Quel piccolino L'hai visto come era tutto convinto E fiero Mi voleva venire contro Sto scritto Ah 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 Candle Ah ok What the fuck Sono riuscito a trollare un mio iscritto Oh mio dio Allora Corrado ti sta perseguendo comunque Andata un'altra parte Ok dobbiamo fare soltanto una cosa Dobbiamo togliere questa cobblestone qui Perché altrimenti la gente non ci casca E dobbiamo rimpiazzarla con la stone Perfetto Ok Ora ragazzi Non vedranno mai che c'è una trappola là dentro Non lo vedranno mai Se sono ciechi Perché se non sono ciechi lo vedranno Sai cosa Mi spavano pure questo Ok C'è troppa gente qua Non mi piace Ma sono tutti là che combattono Allora guarda Questo full diamond Io quasi quasi Che sta facendo Sto secondo andata col full iron Ora sta prendendo di brutto È morto Ok Vedo un nabbino là sotto Allora al centro È vero Sì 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 È lui che mi deve inseguire Oh mio dio Ermac se io riesco a trollare Né un altro ancora Io impazzisco Divento il re dei troll Non ci voglio credere Allora Saltiamo Guarda che nabbino piccolino Guarda Ciao piccolo Ma è nudo poi Ma che fai Ehi sono qua Sono qua Girati Girati Seguimi Seguimi Oh mio dio Forse ne trollo due Forse ne trollo due Arriva anche l'altro Arriva anche l'altro Uno Pluff Pluff Ah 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 2 Oddio 2 di fila Ma non ci voglio credere mai nella vita Questo non è Questo è un sogno Ok Ora anche se perdo la partita Non mi interessa più Ora posso anche perdere ragazzi Non mi importa Sono riuscito a trollarne 2 di fila Ed è già pazzesca come cosa No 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 Sì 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 Scappo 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 Guardate Guardate come lo faccio Devi fare il giro eh Ah mio dio Io non ci voglio credere Si è fermato qui Per frecciarsi Frecciando che è caduto In piedi Senza muoversi Oh mio dio Che troll è epico Non ci credo Siamo riusciti a trollare I team In un'unione Ah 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 Io voglio 3000 Mi piace per questo troll è epico Ne voglio proprio 3000 È impossibile Che voi non riuscite ad arrivare A 3000 mi piace Ci dovete riuscire Ma sì ci arriva È per forza È proprio Obbligatorio Oh mio dio Ragazzi spero vi sia piaciuto Questo video Insieme a Ermac E dei troll Pazzeschi Contro i team Da Kendall Ermac E tutto E noi ci vediamo domani Con un prossimo video Ciao Ciao